Questo è il vecchio ponte di Ponte San Nicolò. Ci troviamo a Ponte San Nicolò, nella provincia di Padova. Siamo in un punto d'incontro tra il fiume Bacchiglione, importante per Vicenza e per Padova, e la strada che collega Padova con Piove di Sacco, che prosegue poi per il mare. In questa zona, nel 1138, per la prima volta viene nominato il villaggio di San Nicolò. Questo piccolo centro si svilupperà poi attorno a un primo ponte di pietra costruito da Padova tra il 1205 e il 1212 e verranno costruite case, mulini, osterie, un casello daziario e un porto fluviale. Durante la guerra della Lega di Cambrai nel 1509 il ponte viene abbattuto. Come possiamo leggere su un'epigrafe in pietra d'Istria, viene inaugurato un nuovo ponte nel 1591. Vediamo tre stemmi, lo stemma di Piove di Sacco, lo stemma di Pandolfo Malatesta, committente, e lo stemma di Girolamo De Bolis, incaricato di seguire i lavori. Ponte San Nicolò era sotto la vicaria di Conselve, ma in quel momento la sede era vacante. Quindi, per necessità, il ponte è stato commissionato in sostituzione dal podestà di Piove di Sacco. Nei secoli, Ponte San Nicolò è stato colpito da numerose alluvioni. Ci si ricorda principalmente quella del 1882, quella del 1907 e quella del 1966. Dopo la piena del 1907 si decide di abbattere il ponte di pietra e nel 1913 è stato inaugurato il nuovo ponte di metallo. Oggi, nonostante la demolizione, si possono comunque notare i resti del vecchio ponte, quando il livello del fiume è abbastanza basso e si possono vedere sempre i resti degli antichi mulini di Casa Turcato.